Bimbi, oggi insieme cantiamo la canzone della bella lavanderina. Siete pronti? La bella lavanderina che lava i fazzoletti per i poveretti della città. Fai un salto, fanne un altro, fai la giravolta, falla un'altra volta, guarda in su. Ciao sole, ciao luna, ciao stelle, guarda in giù, ciao piedi, dai un bacio a chi vuoi tu. Un bacio grandissimo a tutti voi bimbi e a presto! Grazie. Grazie.